O lettore quieto, bucolico o sobrio, ingenuo uomo per bene, getta questo libro Saturnino, tutto orce e malinconie, se non hai seguito la retorica da Satana, il furbo decano, getta, non vi capirai nulla e mi crederai isterico, ma se senza lasciarti irredire, sai calare negli abissi, leggimi, imparerai ad amarmi, anima curiosa che soffri e vai cercando il tuo paradiso, compiangimi, o sii maledetto. Grazie